quando non è un nemico ma sottotitolo un nemico si risparrono amici scudo nemico distrutto scudo a un nemico scudo a un nemico scudo a un risca ricarica scudi in corso grigoli scudo a un nemico scudo a un nemico scudo a un nemico Sì, mi fermo io. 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 Mi fermo io. Sì, mi fermo io. Sì, mi fermo io. Sì, mi fermo io. Mi fermo io. Sì, mi fermo io. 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 Mi fermo io.